Con Fili Come con puntata con stile. Qua oggi all'ascolto live, lo stile inconfondibile, netto, grande, duro come la corazza di un T-34, e non mi stancherò mai di ripeterlo perché comunque è la metafora ideale del vigore di Stefano Orsi. Stefano, bentornato. Buongiorno a tutti. Grazie anche a te. Dovrei aggiornare il parco veicoli, in effetti più che altro devi chiamarti T14, T90, cose di questo tipo, più che T34, in effetti andrebbe aggiornato il parco veicoli, in effetti, lo confesso, sono un po' tradizionalista. Comunque, il vigore inalterato, l'amore per la precisione e per l'informazione libera, altrettanto. Stefano, allora, noi ci siamo lasciati, naturalmente, intanto invito naturalmente a seguire il canale di Stefano Orsi, che sta avendo dei numeri eccezionali, stiamo andando verso i 12.000 iscritti, Sì, se non sbaglio. esattamente. Quindi alla grande stai facendo dei numeri eccezionali, le tue trasmissioni sono seguitissime, le tue collaborazioni anche, è un gran bel risultato questo. Il lavoro di qualità Grazie. paga, non c'è niente da dire, su questo non ci piove. Stefano, quindi ci siamo lasciati con una situazione in divenire, le famose offensive e controffensive si sono svolte, stiamo entrando in un altro scenario. Per adesso ti lascio la parola, così ci racconti un po' di cose, perché stanno avendo delle cose curiose sia dal punto di vista militare e tecnologico, che dal punto di vista militare strategico e anche politico. E poi magari facciamo anche qualche battuta, perché me la sono tenuta in caldo per la chiacchierata con te. Prego, ti lascio la parola. Allora, innanzitutto ti ringrazio sempre per gli inviti per partecipare alla tua bella trasmissione. Grazie a te. Volevo iniziare parlando dei particolari eventi che ci sono stati in questi periodi. Prima di tutto bisogna parlare del forum economico che si tiene tutti gli anni a Valdai e che anche quest'anno c'è stato. Al margine quindi di questo forum c'è stato un importante discorso del presidente Putin, che è stato un discorso che ha rimarcato in maniera molto netta, molto dura, quelle che sono le distanze che l'Occidente ha preso dal resto del mondo e che ne stanno determinando il progressivo isolamento, con la perdita di alleati storici, con dei danni e delle catastrofi economiche di cui stiamo solamente vivendo l'anticamera. Il discorso ha tracciato una linea netta di separazione tra quello che era il mondo unipolare che si è avuto all'inizio degli anni 90 e che è durato di fatto 30 anni. Oggi ha detto a chiare lettere che il mondo unipolare è definitivamente finito. La multipolarità è un processo in divenire ormai inarrestabile. E questo è molto vero. Ha aggiunto anche che culturalmente parlando l'Occidente non ha più nulla da dare al mondo, e ha precisato anche il perché l'Occidente è ormai in preda a un delirio che lo porta a non accettare, a rifiutare le culture e i costumi degli altri popoli differenti dai suoi, e vuole imporre il suo modo di vedere la realtà di oggi, la storia passata, a tutti gli altri. E questa degenerazione, questa sindrome, diciamo, psicotica dell'Occidente arriva come i nazisti bruciavano i libri a suo tempo, e vi ricordate i roghi dei pogrom. Oggi l'Occidente degenerato ha il modello della cancel culture. Noi lo vediamo negli Stati Uniti quando distruggono o abbattono le statue, lo vediamo in Europa quando vengono cancellati
i monumenti sovietici, pur essendo magari parte della storia dei paesi da dove vengono tolti. Questa rincorsa a riscrivere la storia, a modificarla, ad adattarla ai bisogni, alle necessità del momento che l'Occidente malato ha, è qualcosa di inaccettabile per il resto del mondo e sta determinando il progressivo isolamento, di cui siamo vittime anche noi. Anche noi, perché lo stesso Presidente ammette che non tutto l'Occidente è così segnato da questo tipo di forma di malattia mentale, tutto sommato. Ci sono forze ancora tradizionali basate su principi sani e dotati di capacità di discernimento e di giudizio che capiscono il problema che c'è nel nostro mondo attuale e vorrebbero porre un freno a queste degenerazioni, però non è detta che ci riescano. Il Presidente ha lasciato comunque una porta aperta al dialogo e questo ha fatto seguito, tra l'altro, questa apertura ha fatto seguito a un appello che era venuto alcuni giorni prima, mi sembra 3 giorni prima, direttamente al Papa affinché si proponesse come mediatore riconosciuto e accettato almeno dalla parte russa per evitare reinstaurare un dialogo tra le parti in conflitto, cioè la NATO con gli Stati Uniti e la Russia, in modo da evitare ogni peggiore ipotesi. Un altro segno poi è arrivato in seguito dall'ex presidente Medvedev, che anche lui ha lanciato un appello, tra l'altro rivolto alla Meloni, nuovo primo ministro, presidente del Consiglio dei Ministri italiano, e ha detto in pratica che l'Italia, l'ha pregata di pensare al fatto che l'Italia possa recuperare il suo ruolo storico, che le è sempre stato riconosciuto da tutti, di mediatore, cioè non parte in conflitto, ma elemento di pace e di mediazione tra parti in conflitto. Questo anche in forza del nostro articolo 11, che nella sua seconda parte recita a chiare lettere che non solo l'Italia ripudia, anzi, che è più forte, la guerra, ma che lo fa anche come mezzo di risoluzione delle controversie internazionali. Questo riguarda non solo quindi quelle che riguardano direttamente l'Italia, ma anche quelle che coinvolgono altri paesi. Il fatto che l'Italia oggi invii continuamente armi sempre più sofisticate e anche costose per noi a un paese in conflitto significa che l'Italia di fatto non solo rinuncia alla sua posizione di potenziale mediatore e forza di pace, ma anche che, a detta di molti, anche mia, stia forse violando la nostra Costituzione. Anche e soprattutto in virtù del fatto che l'Ucraina non è un paese alleato, non abbiamo trattati di amicizia e non fa parte della NATO, nemmeno della UE, se è per questo. E pertanto noi non siamo tenuti nella maniera più assoluta da accordi internazionali a inviare armi a questo paese. 3 tentativi di dialogo. 3 aperture al dialogo da parte della Russia sono sfociati in una risposta univoca da parte della NATO. L'attentato, ovvero l'attacco ai mezzi navali nel porto di Sebastopoli, un dragamine e un altro mezzo è stato colpito. Solo uno, mi sembra il dragamine, ha subito qualche danno, per fortuna non c'è stata nessuna vittima,
anche in forza dei doppi scafi molto robusti delle navi ex sovietiche, e pertanto non ci sono state gravi conseguenze a questi attacchi. Però l'attacco si è svolto in due modalità, l'una aerea con droni aerei e l'altra con mezzi, ovvero droni acquatici. Il problema nasce proprio dai droni acquatici. Questi droni acquatici hanno, per avvicinarsi al porto di Sebastopoli, seguito la rotta di alcune navi dirette in Turchia, che si avvicinavano pertanto al porto di Sebastopoli, più vicino alla Crimea. Viaggiando nella scia della nave non sono state individuate. Da lì si sono poi dirette verso il porto di Sebastopoli, dove hanno eseguito l'attacco. Alcuni sono stati distrutti direttamente in mare e un altro paio invece ha raggiunto i bersagli, per fortuna con danni lievi. Ma il punto qual è? Intanto che questo attacco è arrivato dopo 3 aperture al dialogo e 2 giorni senza nessun attacco alle infrastrutture energetiche, 2 o 3 giorni addirittura, senza nessun attacco. E questo è un segnale gravissimo, che la NATO rifiuta ogni tipo di dialogo con la Russia. E pertanto è ancora più vero il discorso che il presidente Putin aveva fatto a Valdai, denunciando appunto che l'Occidente è malato ed è guidato da elite malate. Ha fatto anche chiari riferimenti alla follia genderista, che condivido tra l'altro. Questo comporta alcune cose. Il fatto che abbiamo delle elite che stanno rischiando di portarci e di coinvolgerci in un conflitto nucleare, un terzo conflitto mondiale quindi, che di fatto non è scoppiato solamente per la volontà di cercare di contenerlo in gran parte della Russia e della Cina, nonostante tutte le provocazioni che l'Occidente porta avanti. Quindi cosa possiamo dedurre? Ne deduciamo che a un'apertura della Russia al dialogo ne segue sempre un evento pesante e tranchant da parte della NATO per tagliare ogni porta e chiudere ogni porta al dialogo. La prima volta è successo col ponte di Crimea e adesso è capitato con l'attacco a Sebastopoli, sfruttando in maniera assolutamente esecrabile i corridoi di un accordo umanitario a scopo umanitario con l'ONU per il trasferimento di derrate alimentari sia a scopo di consumo umano sia a scopo di consumo animale per gli allevamenti, cioè che rappresentano il 60% di tutte le uscite dai porti dell'Ucraina. Di questi però solo una piccola parte è andata ai paesi in via di sviluppo. Il resto è andato tutto ai paesi della NATO, e questo secondo i dati ONU, non secondo l'opinione di Stefano Orsi, secondo i dati dell'ONU. Basta andare a cercare nelle agenzie varie dell'ONU, trovate quella che si occupa di seguire questa vicenda, o fare una ricerca su Google, lo googolate e trovate i dati corretti. Non sto qui a elencarveli tutti. Cosa succede quindi? Succede che in conseguenza di questo attacco la Russia ha chiuso il corridoio, cioè si ritira da questo accordo che era stato sottoscritto con Turchia e ONU. Cosa comporta questo? Innanzitutto ci sono molte navi che sono presenti
nei porti ucraini, e queste bene o male dovranno uscire, perché non si possono ora come ora sequestrare lì all'interno, e questo è pacifico. Però il problema è che altre non dovrebbero poter arrivare. Per ora stanno uscendo delle navi, in genere dirette in Turchia, e questo per amicizia anche con la Turchia probabilmente continuerà per qualche giorno. Oggi tra l'altro dovrebbero sentirsi il presidente Putin e il presidente Erdogan della Turchia, appunto, e immagino che il tema sia appunto la continuazione del deflusso di navi dall'Ucraina. Però sembra abbastanza ferma la posizione russa, che oramai, visto che sono stati usati corridoi umanitari a fini bellici, questo accordo debba cessare. Oltretutto la Russia non può mandare le navi a ispezionare i carichi secondo gli accordi se queste vengono attaccate, perché gli accordi prevedevano che sarebbero stati sospesi gli attacchi ai mezzi navali per permettere l'ispezione delle navi in sicurezza sia per gli equipaggi militari sia per gli equipaggi civili delle navi controllate. Ora è venuto meno questo accordo. Ma c'è di più. C'è di più perché la Russia ha lanciato per la prima volta accuse immediate contro una forza che sappiamo agire per l'escalation nel conflitto, cioè la Gran Bretagna. La Gran Bretagna che avevamo da subito indicato come probabile responsabile, ad esempio, dell'attentato contro la dorsale energetica del Nord Stream 1 e 2. La rivelazione di questi giorni, cioè sul fatto che la Liz Truss abbia usato il suo cellulare personale per trasmettere messaggi al suo contatto alla Casa Bianca, che non è certo Biden, che è rincoglionito, passatemi il termine Biden, ma a Anthony Blinken, che è il vero deus ex machina della Casa Bianca. Di fatto Anthony Blinken è l'uomo che controlla molti esponenti del gabinetto della Casa Bianca e pertanto di fatto è lui a controllare il governo del paese, pur non essendo eletto da nessuno. Ha in mano lui le leve del potere. E ha detto, che cosa ha detto la Liz Truss, cosa ha scritto nel messaggio? Ha scritto "It's done", è fatta. Che cosa significa questo? Può significare tutto o può significare niente, ma il fatto che l'orario del messaggio sia stato calcolato 1 minuto o 2 dopo le esplosioni, l'ultima esplosione del Nord Stream, che hanno distrutto il Nord Stream, prima che qualunque agenzia battesse la notizia, prima che anche gli stessi sismografi e sismologi diffondessero la notizia della scossa di terremoto registrata, perché aveva causato anche una scossa di 2,3 gradi della scala Richter l'esplosione. Adesso quindi notizia, tutto un piccolo problema di connessione, andiamo un attimo a recuperarlo, eccoci qua. Sì, eccomi. Questo è un piccolo problema di connessione, prego. Ah, ok, cioè che prima che si diffondesse la notizia addirittura delle scosse di terremoto, quella dell'esplosione si è sentita? Sì, stavi arrivando alla comunicazione. Delle scosse di terremoto da parte dei sismologi, ecco che il messaggio immediatamente dopo delle esplosioni comunica che è fatta. Ecco, questo messaggio è indicativo che un obiettivo comune tra gli Stati Uniti e la Gran Bretagna era stato raggiunto. Ma non è stato solo caso di uso da parte del governo, di esponenti del governo, dei cellulari propri, che hanno messo a rischio la sicurezza del paese. Altri ministri si sono autodenunciati.
Sembra che addirittura questo fatto che sia emerso dai servizi segreti britannici sia stata la reale causa delle dimissioni della Liz Truss, cioè l'aver messo a rischio la sicurezza del paese, perché capite bene che hanno dato in mano alla Russia le prove di un atto di guerra, di fatto, che la Gran Bretagna ha compiuto contro la Germania e quindi la UE e contro la Russia. Perché dico contro la UE anche? Perché la dorsale di trasferimento energetico del Nord Stream 1 e 2 erano inseriti nei piani strategici e prioritari per l'energia dall'Unione Europea. E quindi un attacco deliberato contro queste strutture rappresenta un attacco deliberato anche contro la UE. Dubito che qualcosa si muova dalla Commissione, ma sicuramente la Gran Bretagna non è messa bene. La decisione poi da parte degli asset industriali tedeschi di iniziare a spostare le industrie dalla Gran Bretagna a altri lidi può essere una prima conseguenza. Sappiamo che la BMW ha deciso di spostare la produzione della Mini elettrica, che è il futuro delle vendite in Europa, dalla Gran Bretagna, che quindi doveva essere un impianto in espansione, alla Cina. E quindi la Gran Bretagna, che già è in grave difficoltà a causa della deindustrializzazione dei decenni precedenti, va peggiorando la sua situazione e il distacco dalla Germania aumenta. Non solo, torniamo all'attacco di Sebastopoli. Durante l'attacco di Sebastopoli molti siti hanno riportato la notizia che fosse in volo sul Mar Nero Forte 11. Forte 11 che cos'è? Non è nient'altro che un Global Hawk che si occupa di raccogliere informazioni, radar e su fonti elettromagnetiche, quindi un mezzo per lo spionaggio elettronico, dal largo delle acque internazionali in cui vola verso la Crimea e verso le coste della Russia, quelle che danno sul mare d'Azov, per capirci, e quindi sulle posizioni dell'esercito russo, l'acquisizione di informazioni legate a quello che è, diciamo, i centri di comando in particolar modo. Scusate, mi è capitato sotto gli occhi una notizia che sembra che abbiano trovato il corpo del generale Lapin nella Moscova, forse si è suicidato, però attenzione, è una notizia da confermare, perché lo dice anche il sito che l'ha diffusa. Va visto perché in questo periodo esce di tutto, certo. E quindi però vediamo un attimo se per caso poi uscirà qualche cosa a breve. Ci puoi rammentare un attimo il generale Lapin che tipo di... Il generale Lapin aveva la funzione di comandante del gruppo Ovest-Centro, quello marcato con la O delle forze russe, ed è stato rimosso pochi giorni fa dal comando. Ho capito. Ed è importante perché è stato rimosso, perché il suo centro è sempre quello che ha progredito di meno, quello sotto il suo comando, rispetto agli altri, e sotto molti aspetti non era stato non aveva aspetti di comando diciamo che corrispondessero a degli standard di qualità richiesti in un conflitto. Quindi che cosa succede? Che questi siti hanno indicato che può darsi che il Global Hawk abbia fornito la posizione delle navi. Questo può anche darsi, ma il problema è un altro, che per pilotare i droni verso gli obiettivi occorrono 3 elementi. Il primo, che il drone sia dotato di un mezzo di comunicazione satellitare, perché
il centro di comando ipotetico dovrebbe essere a Odessa. E questo i russi sanno se c'è o no, perché ne hanno già catturati diversi di questi tipi integri e pertanto sanno se sono dotati di questo tipo di comando a distanza. Così come anche ritroveranno dai reperti, dai rottami di quelli esplosi eventuali apparecchiature di ricetrasmissione dati, e quindi sapranno la portata di questi, perché la parte ucraina ha diffuso poi le immagini video trasferite dall'imbarcazione, dal drone quindi acquatico, verso la base di controllo. È difficile che diciamo avessero il controllo satellitare in questo caso. Quindi che cosa occorre? Occorre un mezzo eventualmente in volo, perché si tratta di un drone acquatico, quindi deve essere a livello del mare, quindi la capacità di trasferire onde radio è limitata, non ha antenne per la trasmissione molto alte, ecco, quindi ha una capacità di trasmissione limitata. Ci voleva un transponder, cioè un ripetitore del segnale, e in questo caso un mezzo in volo avrebbe fatto la bisogna. Però il Global Hawk può non essere adatto, nel senso che non mi risulta che abbia questo tipo di attrezzature a bordo. C'è un altro aereo però che è in grado di farlo, l'RC-135W, che è un aereo in forza alla Royal Air Force e che spesso e volentieri vola anche lui sul Mar Nero con gli stessi compiti o similari del Global Hawk, però è più indicato verso un'osservazione radar e un'osservazione delle telecomunicazioni. Ha quindi a bordo tutte le strumentazioni necessarie per captare i segnali dei droni acquatici e ritrasmetterli eventualmente al comando di Odessa, o addirittura, caso ancora più grave, potrebbe essere stato a bordo dello stesso aereo la centrale di comando di questi droni, il che sarebbe addirittura molto molto più grave. La terza ipotesi, perché avevo detto appunto ce ne sono tre, è che questi droni, una volta seguita la nave o addirittura calati da una di queste navi in passaggio sulla rotta dei corridoi umanitari, siano stati presi sotto il controllo diretto da bordo della nave e quindi pilotati da una distanza relativamente breve verso Sebastopoli, dove hanno compiuto l'attacco, oppure da eventuali comando a terra in zona diciamo vicina, quindi all'interno magari della città di Sebastopoli, da dove poi abbiano diretto l'attacco direttamente. Il problema però si pone nel fatto che poi avrebbero dovuto trasmettere magari con Starlink i segnali ai comandi ucraini per poi metterli in rete. E questo è possibile, questo sì è possibile. Se a bordo dell'imbarcazione eventualmente ci fosse stato un'antenna per la comunicazione con Starlink, di sicuro non l'abbiamo vista dalle foto che sono state diffuse. Vedremo in seguito che cosa emergerà di più preciso. Però le accuse direttamente alla Gran Bretagna non nascono certo dalla presenza in area del Global Hawk Forte 11. In questo caso avrebbero accusato la NATO genericamente. Le accuse fatte invece direttamente alla Gran Bretagna sono state dirette per un motivo preciso, e cioè che fosse stato in volo in quell'area l'RC-135 della Royal Air Force, e in questo caso allora sì, avrebbero potuto accusare direttamente la Gran Bretagna, anche perché questi droni acquatici sono forniti proprio dalla Gran Bretagna e pertanto
non solo ne conoscono ogni dettaglio, ma hanno probabilmente tutta la padronanza delle telecomunicazioni necessaria per governarli e trasmettere e ricevere i dati da essi. Questo attacco a Sebastopoli che cosa ha generato? Innanzitutto, e come avevamo scritto nell'articolo uscito poi lunedì, avrebbe generato di lì a poche ore la sospensione della tregua contro le infrastrutture energetiche e la ripresa di una pesante campagna di demolizione di queste nei confronti appunto delle infrastrutture russe. Questa demolizione è iniziata effettivamente nella mattina di ieri. Un enorme sciame di missili cruise ha colpito pesantemente, molto pesantemente, le infrastrutture. La cosa singolare e anche divertente delle comunicazioni della propaganda ucraina è che i siti pagati e sostenuti dal governo hanno diffuso notizia del fatto che di 50 droni 44 fossero stati abbattuti e che quindi fossero andati a bersaglio solo 6 missili cruise, solo 6 missili cruise. Solo che in seguito il Ministero ha comunicato che erano stati colpiti pesantemente e avevano subito pesanti danni 18 diversi impianti di produzione. Ora, per subire pesanti danni occorre che più di un missile vi arrivi contro. Siccome loro avevano ammesso che solo 6 erano arrivati a bersaglio, ognuno di queste nuove armi che ha a disposizione la Russia deve aver colpito 3 o più volte ogni obiettivo in modo da poter arrivare al numero di 18. Ecco, è una cosa singolare che ci dà la misura di come la propaganda di questo paese sia effettivamente stolta e stupida proprio, e chi la riporta senza fare domande tipo la nostra stampa sia altrettanto stupida o altrettanto in malafede. E questo è un dramma perché attraverso la stampa mainstream veniamo informati ancora oggi nel 90% dei casi tutti. Allora che cosa possiamo dire? Innanzitutto che abbiamo segnali che indicano come le batterie antiaeree ucraine siano entrate effettivamente in funzione, ma anche grazie a dei video diffusi dagli stessi ucraini ci siano stati evidenti segnali di malfunzionamento dell'indicazione del bersaglio, cioè per qualche ragione i missili arrivavano in direzione del bersaglio ma esplodevano o prima o dopo senza mai colpire il missile cruise. Questo penso sia dovuto a 2 fattori. Il primo, che ci sia una qualche forma di guerra elettronica, quindi di segnali di disturbo emessi da aerei in volo russi che dissimulano i bersagli reali in volo e quindi causano la presenza di falsi bersagli che vengono centrati, quelli sì, dai missili della contraerea ucraina, lasciando loro intendere che il missile sia stato distrutto. In realtà anche da alcuni video e da alcune foto si vede il missile della contraerea esplodere e poi il missile cruise passare. Ecco, questo è l'aspetto singolare che inganna probabilmente anche i comandi ucraini, che ricevono notizie di abbattimenti positivi da parte delle loro batterie antiaeree, mentre il numero dei missili che arrivano a bersaglio è molto più elevato di quelli che dovrebbero essere. Il tutto si risolve quindi in un grosso problema di affidabilità dei segnali ricevuti dalle difese aeree, e in questo rientrano anche alcune batterie occidentali, tra le altre cose, perché anche l'intervento dell'Iris-T e del sistema NASAMS non sembra aver migliorato
il ratio di abbattimento di questi obiettivi. I danni sono stati pesantissimi, sono stati colpiti obiettivi in tutta la parte sud dell'Ucraina. A Kiev sono stati colpiti degli obiettivi e poi vediamo quali. Poi scendiamo lungo il corso del fiume Dnepr e poi vi dico perché. È stato abbattuto poi un bersaglio colpito un bersaglio intorno a Kaniv. Poi è stato colpito una serie di bersagli intorno alla città di Kremenchuk, vicino a Kremenchuk. Sempre seguendo il fiume Dnepr è stato colpito una serie di obiettivi nella zona della città di Dnepropetrovsk e infine anche a Zaporizia sono stati colpiti degli obiettivi. Cosa sono stati colpiti qua? Allora, in questa zona, questi centri che vi ho elencato non sono gli unici che sono stati colpiti, sia ben chiaro. Però c'è una tipologia nuova di bersagli che sono stati colpiti che non erano stati colpiti in precedenza. Allora, sono stati distrutti i DPP, cioè i power plant, le centrali di produzione idroelettrica, in questo caso si chiama DPP, Dnipro Power Plant, che è da 1,6 megawattora, cioè 1500 megawattora, quasi 1600. Vuol dire che 1 gigawatt e 6 ora prodotto da questa diga è perso. Risalendo c'è la diga vicino a Dnepropetrovsk, qui è stata colpita la centrale idroelettrica, cioè scusate, termoelettrica. A Dnipropetrovsk non c'è propriamente una diga, però è stata colpita la centrale termoelettrica. Quello che è stato colpito poi a Kremenchuk c'è un altro impianto da 352 megawatt, è stato colpito anche questo, cioè non la diga, sia ben chiaro, la diga è integra, ma vengono colpite le turbine che producono l'energia elettrica e i trasformatori che permettono di trasferirla a distanza. E infine è stata colpita quella, cioè infine, non ancora infine, è stata colpita anche quella di, dunque vediamo cos'era, sì, Kremenchuk, c'è quella di Kremenchuk e poi infine quella di Kiev e Kaniv. A Kaniv c'è una centrale da 444 megawatt e a Kiev c'è una centrale da 409 megawatt. Ecco, tutte queste distruzioni sono quasi permanenti, nel senso che non possono aggiustarle né in breve tempo perché richiedono lunghi lavori di rifacimento e pertanto per loro è un problema enorme, nel senso che hanno perso quasi 3 gigawatt di produzione elettrica. Sono state poi colpite centrali nella zona di Vinnitsa, nella zona di Cernovki, dove c'è una centrale termoelettrica anche lì, è vicino al confine con la Romania. Poi è stata colpita una serie di impianti nella zona di Kharkov, nella zona di Dnipropetrovsk, anche qui al sud, vicino a Kramatorsk poi, e Chemelnikov
che dovrebbe essere una serie di impianti di trasformazione che servono a permettere alla centrale nucleare che è qui in zona di trasferire l'energia prodotta alla rete elettrica del paese. E basta, credo che sia sufficiente questo. Come vedete, è stata colpita tutta una serie di importanti obiettivi, tra cui per la prima volta anche le centrali di produzione idroelettrica. E questo ha causato enormi danni. Oltretutto c'è stata l'indicazione chiara da parte della società che si occupa della gestione delle reti elettriche di essere agli sgoccioli con i pezzi di ricambio disponibili per poter procedere alla riparazione degli impianti, e cioè la disponibilità di scorte disponibili, di trasformatori, ed eventualmente in questo caso serviranno anche le turbine. Questo che cosa comporterà? Che i prossimi danni che verranno arrecati diverranno molto più prolungati nel tempo, e quindi si prolungheranno nel tempo i blackout energetici. In questo caso in tutta Kiev ancora per oggi è sospesa l'erogazione dell'energia, e in tanti distretti anche oggi manca l'energia. A Kiev, addirittura una città da milioni di abitanti, mancava completamente l'erogazione dell'acqua potabile. Tenete presente che cosa può significare. Perché questo? Perché era mancata appunto l'energia elettrica, e quindi le pompe per la pressurizzazione dei circuiti non funzionavano, e quindi viene chiaramente a mancare la pressione nel circuito, nelle tubazioni, e non si può erogare l'acqua, per capirci. È un effetto collaterale, non è chiaramente voluto questo, però sia ben chiaro che colpire le infrastrutture elettriche non è colpire strutture civili. Colpire delle infrastrutture elettriche significa colpire infrastrutture che sono a doppio uso, civile e militare, perché l'energia elettrica viene usata nel comparto industriale bellico, che quindi serve e occorre alla produzione di armamenti e alla riparazione anche dei macchinari e dei mezzi distrutti o danneggiati. E quindi capite bene che distruggere la distribuzione e la produzione di energia elettrica è un obiettivo anche militare. Oltretutto distrae molto personale per essere inviato a sopperire alle carenze dei servizi, e quindi distribuzione dell'acqua, produzione di energia con i generatori mobili e via dicendo, il che non è poco. Oltretutto questa mancanza di energia blocca completamente l'economia del paese, che di fatto è al collasso, è sostenuto solamente dagli aiuti economici e militari che arrivano dalla NATO, dai paesi della NATO. Ecco, questa strategia è proseguita poi ancora stamattina. Sono stati colpiti però stamattina non con missili cruise, che tra l'altro esperti della NATO e ucraini dicevano che i russi avessero finito da tempo, e invece continuano evidentemente a essere usati. Sono 6 mesi che li stanno finendo, sono 6 mesi che li stanno finendo. 6 mesi che continuano a dire che sono agli sgoccioli, esattamente. E adesso oggi sono stati usati molto, ad esempio, i droni suicidi Geran 2. Questi droni hanno una testata da 50 kg di esplosivo e vanno a distruggere quelli che sono i trasformatori, perché un'esplosione da 50 kg distrugge completamente e incendia l'olio che è all'interno del trasformatore, perché in genere sono a bagno d'olio, e lo mette completamente fuori uso. I missili cruise invece servono in genere a distruggere obiettivi più grandi, come ad esempio danneggiare pesantemente la centrale termoelettrica o la centrale idroelettrica in questi casi.
e quindi proseguono nelle indicazioni magari che gli abbattimenti sono superiori al numero dei bersagli poi che risultano colpiti e dei danni che subiscono. Comunque, se fa piacere a loro, ben volentieri accettiamo questo tipo di comicità. Andiamo invece sulla situazione sul campo. Sulla situazione sul campo dobbiamo annotare che ci sono attacchi e contrattacchi da parte ucraina e da parte russa che si susseguono. Partiamo da nord su vari fronti. Noi abbiamo tutta una linea di fronte che è a cavallo del confine tra Russia e Ucraina, e cioè tra la regione di Kharkov e la regione russa di Lugansk. In questo caso che cosa succede? Succede che nella parte nord di questo fronte, intorno a Kupiansk, l'iniziativa è più o meno in mano ai russi, che ogni tanto cercano di fare qualche contrattacco e di tenere sotto pressione l'esercito ucraino. Poco più a sud invece l'esercito ucraino che cerca sempre di sfondare e di raggiungere le posizioni più arretrate dell'esercito russo per cercare di sfondare, di aprirsi la strada. Non c'è ancora riuscita, non riesce più a ripetere le operazioni che l'avevano portata a guadagnarsi posizioni importanti sul fronte di Izium e quindi recuperare territorio che aveva perso a febbraio-marzo, si trova in una situazione differente rispetto a prima, cioè cerca di compiere operazioni simili, quindi invia colonne di mezzi che però, trovando un fuoco più efficace e delle linee ben presidiate, non riescono a penetrare e paradossalmente subiscono molti danni e molte perdite. Aumentano sempre i video che mostrano le colonne dei mezzi ucraini, e sono immagini recenti perché si vedono anche, a parte le foglie che hanno colori autunnali e gli alberi in alcuni casi che iniziano a essere più spogli, si vedono anche i mezzi che contraddistinguono le forniture da parte dei paesi occidentali come gli M113, e quindi ci permettono di individuare come persi questi mezzi. L'unico punto in cui sembrano portare in maniera più decisa un attacco le forze ucraine è nella zona a sud, attorno a Dibrovo, scusatemi, e a est di Terni. Di fatto in questa zona avrebbero ottenuto dei guadagni gli ucraini, riavvicinandosi nuovamente alla zona di Kreminna. Loro cercano di interrompere la strada che collega Svatovo a Kreminna. Per ora non ci sono ancora riusciti, però questo avvicinamento li riporta all'interno della regione di Lugansk e quindi di nuovo in questo settore all'interno del confine russo. Per ora però non sono riusciti a ripetere quelle azioni che portavano dei guadagni rapidi e consistenti. Sembra che stiano tentando si sia trasformata la loro strategia in una sorta di azione speculare a quelle che erano dei russi, e cioè un'avanzata nei confronti di formazioni ora molto più presenti numericamente rispetto al passato. In effetti il presidente Putin è stato relazionato dal ministro della difesa Shoigu, che gli ha comunicato che già 20.000 soldati delle forze mobilitate sono stati disposti nelle zone di operazioni. Altri 22.000 dovrebbero seguire entro breve. 218.000 soldati poi sono presenti nei centri di addestramento, con in aggiunta più di 15.000 che si sono offerti volontari, senza attendere di essere richiamati.
e pertanto la mobilitazione ha sortito effetti addirittura maggiori rispetto a quelli che dovevano essere previsti. Ci sono segnalate concentrazioni di truppe ucraine più o meno a metà strada tra il primo fronte di cui vi ho parlato e quest'ultimo di Kreminna, cioè nella zona intorno a Borovo. In questo caso potrebbero tentare un attacco in direzione di Svatovo, esattamente in questa direzione qua, oppure andare a rinforzare il tentativo di avanzata su Kozemovka, che è poco più a nord di Svatovo. Comunque l'idea è sempre quella, penetrare all'interno delle linee nemiche. Più a sud invece prosegue il confronto tra le forze russe e della NATO di fatto intorno a Artyomovsk. In questa zona è stata fermata l'offensiva ucraina che aveva portato a recuperare alcune centinaia di metri nella zona a est della città, con ingenti rinforzi tra l'altro per riuscire a ottenere questo risultato, mentre persistono e permangono le posizioni intorno a Opitne da parte della Wagner che opera in questo settore, a Odradovka, dove sono oltre le linee difensive della strada che andava tra Artyomovsk e Torezk, che di fatto ormai è inglobata nelle linee russe. Tutti i tentativi di contrattacco ucraino sono stati respinti e si stanno portando su due lati, da sud e da nord, a ridosso di Kurdyumovka, che è un centro, un paese discretamente più grosso rispetto alle altre frazioni, che potrebbe essere un buon punto per, se perso dagli ucraini, un buon punto invece per le forze Wagner per portare poi successivi attacchi in direzione di Kostantinovka, dove tra l'altro sono stati abbattuti almeno un elicottero Mi-8 degli ucraini. Abbiamo diffuso sul nostro canale Telegram ieri il video di questo abbattimento e le foto. Più a sud invece non ci sono iniziative da parte ucraina, le truppe sono tutte trincerate, ma a sud di Avdiivka, che è la roccaforte blindata da parte degli ucraini, in questi 8 anni è stata fortificata veramente, prosegue l'offensiva da parte delle forze russe, che hanno conquistato Vodiane. Pervomaisk rimane sotto controllo russo e ora sembra completando la conquista di Opitne, a meno che non arrivino eventuali rinforzi da parte ucraina. Marinka sono stati segnalati anche un po' più a sud degli altri combattimenti pesanti, e poi c'è un altro settore dove ci sono dei vantaggi e dei guadagni da parte russa. Innanzitutto Pavlovka è stata completamente conquistata dalle forze russe e adesso si portano a ridosso delle linee di Ugledar, che potrebbe diventare la prossima, il prossimo bersaglio di queste forze. Ugledar è un centro, un villaggio che è stato pesantemente, cioè un villaggio, è una cittadina quasi, di condomini, è stata pesantemente fortificata dalle forze ucraine. Probabile che le forze russe cerchino di conquistare un omonima villaggio dal nome di Vodiane, che è poco più a nord, in modo di aggirarla e circondarla poi su 3 lati, costringendo le forze della sua difesa a ritirarsi. Spostandosi più verso ovest non troviamo iniziative da parte degli uno o degli altri, sono segnalati però come si dice, scambi di artiglieria e aumenti delle formazioni ucraine presenti nel settore di Zaporizhzhia,
Poi sono stati segnalati alcuni tentativi di sbarco con imbarcazioni veloci nella zona di Energodar, questo il giorno 30, e quindi altri tentativi di cercare di sbarcare, di compiere attacchi contro la centrale nucleare, cosa pericolosissima. E la zona invece che sembra sempre più al centro delle dispute è la regione di Kherson. In questa zona da nord, cioè dal settore di Kryvyi Rog, gli ucraini continuano a tentare quasi ogni giorno degli affondi, inviando dei reparti di soldati, in genere 2 battaglioni per volta, a scontrarsi contro le difese russe, che sono molto ben piazzate in questo settore. Cosa ottengono in effetti gli ucraini? Finora hanno ottenuto la perdita di molti, veramente molti mezzi e anche di molti soldati. Ogni volta decine di soldati vengono lasciati sul campo morti, molti altri pesantemente feriti. E purtroppo questa cosa va avanti, dico purtroppo perché sono persone anche loro che vengono mandati, usati per logorare le difese russe. Però è una sorta di gioco fatto sulla pelle di carne da cannone, per capirci. L'ultimo tentativo è avvenuto tra Ducciani e Novokamianka. In questo settore c'è stato un pesante attacco da parte ucraina, mi sembra ieri, che ha cercato di sfondare, perché in questa zona non ci sono villaggi, ma arrivati ai primi centri abitati difesi dalle forze russe si sono scontrati contro le linee difensive all'altezza tra Milovo e Sukanovo, e lì sono state fermate con pesanti perdite e hanno dovuto poi ripiegare ritirandosi, quindi le linee sono rimaste invariate e continua così da settimane e settimane. È stato diffuso un ordine, diramato un ordine che prevede lo sgombero ulteriore della popolazione sul lato sinistro, sulla sponda sinistra del fiume Dnepr per altri 15 chilometri. Questo perché si teme non solo l'uso di continui attacchi ucraini, ma si teme l'uso da parte ucraina di eventuali o una bomba sporca o addirittura armi chimiche contro le forze russe. Questo anche poi per accusare la Russia dell'uso di armi di distruzione di massa e magari provocare l'ingresso delle forze della NATO nel paese. Si segnala poi infine a sud un ulteriore tentativo di sbarco sulla penisola dove c'è il parco di Biloberezia Zlatoslava, che è una penisola a sud della foce del fiume, come si chiama questo fiume qui che non mi ricordo mai, il Bug, se non sbaglio. In questo caso le forze russe erano piazzate bene e hanno affondato le imbarcazioni ucraine. Per il resto credo di aver detto tutto, vediamo che cosa succederà. Purtroppo devo segnalare però che ci sono alcuni segnali di un'eventuale escalation. Il primo, il continuo afflusso di truppe e di mezzi, cannoni, munizioni e soprattutto molte migliaia di soldati da parte russa in direzione della Bielorussia, dove vanno concentrandosi soprattutto nella zona a contatto con il confine polacco, cioè nel settore di Brest, tra Brest e Pinsk, per capirci meglio. Ed è la zona che è più vicina al confine con la Polonia. Qui sono già presenti decine di migliaia di soldati tra bielorussi e russi.
Dei russi mi sembra circa 20.000 soldati siano arrivati, che dovrebbero essere tra l'altro di alcune unità tra quelle in servizio permanente e quelle richiamate in servizio, quindi della mobilitazione, che sono lì anche per addestramento però, formalmente. Più a sud invece, lungo il confine tra la Polonia e l'Ucraina, è dispiegato l'esercito polacco rinforzato dalla prima divisione corazzata americana, più altre forze, tra cui quelle inglesi e mi sembra anche componenti lituane. Più a sud ancora, in Romania, sembra siano presenti reparti italiani, a Naso direi alcuni reparti della prima brigata Garibaldi. Perché dico questo? Perché nel settembre di quest'anno e nel giugno di quest'anno hanno svolto delle esercitazioni insieme a unità americane in Romania con la 101esima a giugno e in Germania con la 173esimo, mi sembra, paracadutisti americano, diversi reparti della brigata Garibaldi, che sono dotate anche di carri Ariete e di mezzi blindati. La cosa non è molto bella, anche perché sempre da un paio di mesi ad oggi anche la Francia ha rinforzato molto i dispositivi, aggiungendo altri 12 carri armati Leclerc, più la terza brigata del 152esimo, che dovrebbe essere nominato i Diavoli Rossi, della fanteria di terra francese, quindi forze pronte di primo impiego, e sono dispositivi non da poco. Oltretutto hanno già operato nei mesi scorsi molte esercitazioni con l'esercito rumeno e pertanto sono ben rodati nel lavorare assieme. Vediamo che cosa può succedere, però i rischi continuano ad aumentare di eventuali ingressi di forze in questo settore, anche perché il reparto americano che è schierato proprio al confine con l'Ucraina, tra l'altro, è la 101esima aviotrasportata al completo. La 101esima affiancata da 75 carri M1A2 Abrams e 200 blindati, più i loro mezzi che hanno in dotazione. Il che non ci parla di una forza difensiva, ma più una forza di proiezione offensiva. La cosa non mi tranquillizza affatto, non so voi. Ecco tutto. Allora, passiamo all'analisi dei fatti, perché ogni volta si porti sempre un patrimonio di informazioni che è un piacere ogni volta analizzare, quindi io seguo sempre con passione, anche lo dico, io seguo sempre i sit rep di Stefano perché sono sempre delle ottime fonti di informazione e di riflessione dal punto di vista strategico, quindi ogni volta mi segno le cose, vado a verificare, mi controllo, analizzo perché è interessante ogni volta a fare delle riflessioni su questo materiale preziosissimo che ci porti. Andiamo ad analizzare i fatti. Allora, intanto volevo fare una piccola integrazione a quello che hai detto. La 101esima si muove con i veicoli di trasporto truppe Bradley, gli M3, cingolati di trasporto truppe, che sono Bradley, i veicoli di fanteria, detti IFV, Infantry Vehicle, una cosa del genere. Sì, ne hanno circa 200. Sì. Poi vari blindati, vabbè, questi sono e poi vari altri mezzi di esplorazione che hanno una blindatura, sono ruotati e ne hanno altrettanti. I famosi l'A25 Piranha o cose di questo tipo, li hanno anche Marines per questo. Comunque andiamo a analizzare i fatti. Dunque, due cose vorrei chiederti un approfondimento. Prima cosa, partiamo dalle ultime cose che hai detto rispetto a questo dispositivo militare estremamente articolato che si sta muovendo ai confini tra i confini belorussi e quelli russi, cioè un dispiegamento insomma ai confini con l'Ucraina, quindi diverse nazioni NATO che portano ai confini un'importante quantità di truppe e di mezzi. E tutto questo per fare pressione, io credo,
in virtù di un'eventuale possibile escalation legata a questo famoso evento che doveva verificarsi, se ben ricordiamo, già da tempo. Vi ricordi il famoso discorso dei polacchi che dovevano entrare in Ucraina con quei britannici in virtù di quella famosa offensiva che doveva seguire a un fatto bellico che avrebbe portato, e si è verificato già quella situazione, per fortuna è stata disinnescata. Ora ce n'è un'altra che si sta presentando all'orizzonte ed è legata a questo famoso possibile evento legato a un'arma di distruzione di massa che potrebbe essere chimica o sporca, impiegata nucleare sporche. Sì. Poi volevo chiederti anche un lume sulla questione tecnica della bomba sporca. Però questa volta i russi hanno giocato d'anticipo, perché il ministro degli esteri russo si è preso la briga di iniziare a comunicare con i suoi colleghi europei, cercando di avvisare preventivamente gli stessi sulla possibilità di questo tipo di evento, iniziando a precisare che i russi comunque non sarebbero stati coinvolti come parti in causa, ma eventualmente come vittime di eventuale false flag, evento che si è ripetuto spesso in questo periodo di storia. Ecco. In questi ultimi anni. Sì, assolutamente. Quindi il false flag è diventato una specie di strumento di provocazione e quindi i russi stanno cercando di giocare d'anticipo. Quindi Lavrov ha fatto una mossa più che scaltra e sta a parlare con i suoi omologhi europei, già mettendo le mani avanti, che non è stata una cattiva idea. Tra l'altro ci stava anche la battuta, visto che, tornando al discorso dei ministri degli esteri, il famoso ministro degli esteri francese, al cognome molto esatto, come si dice, il Cornu è l'ultimo a sapere le cose, infatti l'avrà chiamato per ultimo, perché il Cornu è sempre l'ultimo a sapere le cose, quindi infatti giustamente l'avrà chiamato, ha dato il Cornu, si era girato, parlate di me, sì, quindi anche le risate delle cancellerie europee a profusione, proprio grandi risate. Comunque, ma mossa molto scaltra della diplomazia russa, anche perché così si disinnesca potenzialmente questo tipo di situazione. Ora, la questione della bomba sporca. Una bomba sporca, teoricamente, ok, è una bomba convenzionale ricoperta, tra virgolette, di materiale radioattivo che può essere sparso nell'ambiente a seguito di un'esplosione convenzionale, ok? Sì. Quindi, quello che mi chiedo io, ma tecnicamente una bomba sporca è veramente così efficace o è semplicemente uno spauracchio militare? Perché faccio un passetto indietro nel tempo. Vi ricordate tanti anni fa, quando c'era la minaccia terroristica islamica che aleggiava sugli Stati Uniti, si parlava di attacchi con armi chimiche, antrace e anche bomba sporca. Interrogarono c'è un documentario molto bello che era stato girato da un documentarista inglese, non mi ricordo il titolo era Il potere della paura. Una di queste puntate, di questi episodi di questo documentario molto bello, che purtroppo non è più reperibile in giro, io le copio perché me le sono scaricate dalla rete all'epoca, quindi è un bellissimo documentario che non troverete mai in giro per la rete, purtroppo. Parlavano proprio della bomba sporca, interrogarono un fisico nucleare, il quale sostenne che effettivamente la bomba sporca di per sé era fondamentalmente un'arma farlocca, perché la possibilità di poter spargere eventualmente del materiale radioattivo con questa possibilità alla fine non poteva essere garantita da un'esplosione simile, cioè di fatto la bomba sporca non è così efficace, non è realizzabile, potrebbe fare danni ma non per un raggio così elevato di chilometri da riuscire a rappresentare un vero e proprio rischio. Poi dovrei citare esattamente la testimonianza del fisico, comunque interrogare un fisico nucleare proprio su questo argomento. Andrebbe approfondito il tema. Perché non disperde sufficiente materiale. Quindi sarebbe in effetti un'arma monca da questo punto di vista, molto poco efficace. Diverso il discorso per le armi chimiche. Sebbene alcuni agenti chimici siano ovviamente molto tossici se concentrati in ambienti ristretti, ci sono armi molto più letali che sono i gas nervini, che possono essere estremamente letali anche su aree molto più ampie, se adeguatamente sparsi. E quelli sono veramente molto pericolosi. La domanda mia è, l'Ucraina, anche tramite la NATO, può avere accesso a questo tipo di armi, tipo di gas nervini, tipo il sarino, cose di questo tipo? Armi chimiche? Sì, ma quelle proprio altro che non solo a tutta la possibilità di produrli, ma aveva anche la presenza sul suo territorio di laboratori chimici degli Stati Uniti che non si sa bene ancora oggi effettivamente quale fosse il loro impiego.
e il loro scopo. Pertanto è possibilissimo che abbiano accesso a questo tipo di strumentazione. E non solo, ma hanno anche del personale che in epoca sovietica probabilmente lavorava a questo tipo di produzioni, e pertanto può riprodurre tramite i suoi impianti delle armi chimiche, come abbiamo già visto in passato. Ok, non è assolutamente un problema per loro, da questo punto di vista. Oh, va bene. Quindi questi laboratori di fatto sono sparsi per il territorio, diciamo, dell'Ucraina occidentale. Sì, sembra avessero più un compito. No, non erano solo in quello occidentale, erano anche in quello orientale in realtà, nella zona di Kharkov ad esempio. Ok. Ma sono gli impianti chimici che ci sono in Ucraina, che possono produrre tramite le materie prime necessarie ogni tipologia di arma chimica, dal gas sarin ad altre tipologie. Ecco. Quello è un rischio ancora più reale. Ho capito, quindi ci sono, il rischio, secondo me il rischio maggiore potrebbe essere l'uso di armi chimiche, come è successo in Siria, ovviamente. Anche in Siria abbiamo avuto un esempio di quello che si può fare quando si vuole organizzare un false flag. Era avuto buon gioco a utilizzare delle armi chimiche per provocare questo genere di eventi, quindi bisogna stare con le antenne dritte da questo punto di vista. Il secondo aspetto su cui vorrei un approfondimento riguarda la tecnologia. Stiamo vedendo un grandissimo impiego di droni, i famosi droni iraniani, da parte dei russi, che hanno ricevuto una fornitura interessante da parte dell'Iran, al quale hanno contraccambiato con una bella fornitura energetica, quindi c'è un legame ancora più stretto tra i due paesi, qualora ce ne fosse bisogno. Un grande impiego di questi droni che hanno un costo molto contenuto e una discreta efficacia in termini bellici. Quindi, alla faccia del paese arretrato, l'Iran sta dimostrando un vigore tecnologico, tanto per cambiare, che sta cambiando per certi versi le sorti del conflitto, perché con questo mezzuccio i russi stanno avendo una serie di successi tattici non indifferenti. Quindi, sì, prego. Sì, l'Iran ha una tradizione di diciamo preparazione tecnica notevole, sia in campo missilistico sia nel campo della progettazione. Ha avuto modo in passato di acquisire tecnologia statunitense a livello di droni, che ha permesso loro per la retroingegneria di acquisire delle nozioni e delle capacità, delle soluzioni tecniche adottate dopo anni di studio e progettazione dagli Stati Uniti, che gli hanno permesso di fare un balzo tecnologico nella costruzione e realizzazione e progettazione di nuovi droni di produzione loro. E questo studio, questa sperimentazione, questo processo di miglioramento continuo va avanti da 12 anni in Iran. In Russia è iniziato poco tempo fa e pertanto hanno un gap ancora da recuperare, ma che di fatto hanno colmato adesso, acquisendo poi la tecnologia sviluppata dagli iraniani. Non è un problema adesso disporre di di questa conoscenza per loro. Nel frattempo però i costi hanno un aspetto molto importante nell'economia di una guerra, come la seconda guerra mondiale ci ha ben spiegato. Ricorderete che i carri tedeschi, i Tigre, no, tanto decantati, erano sì i migliori eventualmente sul campo, però erano anche molto pochi. I russi invece, con una marea di T-34, di varie progettazioni e revisioni, era in grado di sopperire alla minore sofisticatezza di questi carri con il loro numero, no? Perché era in grado di produrne 20 quando magari i tedeschi riuscivano a produrre un solo carro Tigre, e pertanto avevano sempre
un maggior numero di carri schierati rispetto ai tedeschi. Ovviamente. Stessa cosa gli iraniani, che hanno semplificato all'estremo la produzione di alcune tipologie di droni, come ad esempio gli Shahed 136, che sono un drone con un'apertura alare di 2,5 metri e una lunghezza di 3,5 metri circa, con un'autonomia, dotati di un'autonomia di 2000 e rotti chilometri, con un sistema di guida misto inerziale e GPS o GLONASS, che permette loro di essere indirizzati con precisione sui bersagli senza subire mutazione nella rotta a seconda delle interferenze che riescono a provocare per ora gli ucraini, anche se dotati di sistemi di disturbo occidentali. Sono stati dotati mi sembra una decina di giorni fa, di questi sistemi per combattere i droni, ma sembra che non abbiano avuto effetto, perché i droni ancora oggi sono arrivati a bersaglio praticamente tutti. Oltretutto, per i sistemi di difesa aerea è molto difficile catturare questi droni qua, perché sono costruiti in materiale composito che riflette molto poco delle onde radio dei sistemi di difesa aerea, e pertanto il segnale che ne arriva è un segnale minimo che in genere il software di gestione del radar del lanciatore ignora, e quindi non lo legge affatto come un bersaglio. Quindi noi abbiamo questa capacità da parte degli iraniani di produrre a costi bassissimi ottimi sistemi offensivi. Non solo questa tipologia di droni, hanno anche dei droni che sono proprio molto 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 simili ai Reaper o ai Predator americani, che sono dotati anche di un sistema optoelettronico di elevatissima qualità e quindi permettono loro di acquisire informazioni, di individuare con precisione la posizione di un bersaglio, eventualmente di illuminarlo con un raggio laser in modo da guidare munizioni apposite esattamente sopra di esso, o camere termiche per lavorare ogni tempo, quindi in ogni condizione meteorologica o diurna o notturna, individuando le fonti di calore anche infrarossi e pertanto il personale eventualmente nascosto sotto alberi e via dicendo, o i veicoli eventualmente mimetizzati. E questo è molto importante. Sono queste ultime tipologie di droni, lo Shahed 126 se non sbaglio e 149, e volano il primo a 7.000 metri, il secondo addirittura a 12.000 metri. E sia lo Shahed 124 che anche il 136 sono dotati di motori derivati da copie, infatti di fatto sono copie dei motori Rotax, che sono molto usati nell'aeromodellismo, quindi molto semplici eppure estremamente affidabili ed efficaci nella loro azione. Mentre lo Shahed 149 è dotato di un turbo elica, quindi con una turbina, che gli permette di volare a quote molto più elevate, sempre con un'autonomia prolungata superiore alle 30 ore in questo caso. Ottimi mezzi quindi, ma non sono gli unici che verranno forniti alla Russia. A partire da questi giorni proprio inizia la consegna di missili balistici di produzione iraniana, sempre estremamente più economici rispetto a quelli prodotti in Russia e estremamente precisi. Per capirci, sono quelli usati dall'Iran per colpire le basi americane in Iraq quando ci fu la rappresaglia per l'assassinio operato dagli Stati Uniti del generale Qassem Soleimani. Quindi si tratta di missili estremamente precisi, perché colpirono al metro i bersagli previsti. Gli Stati Uniti non ebbero modo di intercettarli
o di disturbarli, e poi consegneranno anche una tipologia di drone con gittata più limitata, mi sembra sui 700.000 chilometri, ma ampiamente sufficienti a colpire tutti i bersagli in Ucraina, però dotati di una testata esplosiva molto più potente rispetto ai Shahed 136, intorno ai 1000 kg a quanto mi sembra di aver capito, o comunque diversi quintali di esplosivo. In questo caso si tratta di un drone simile sotto certi aspetti di forma a una bomba volante, cioè la V1 ad esempio tedesca, per capirci. La forma richiama un po' quella, quindi c'è il missile con delle ali e il propulsore che lo spinge fino sul bersaglio. Ha una velocità chiaramente molto superiore a quella dei vari Shahed, e comunque sono molto precisi anche questi. Sono stati tutti sperimentati in Siria contro obiettivi dell'ISIS e pertanto hanno dimostrato la loro affidabilità. Vedremo come agiranno in un ambiente ad elevata presenza di inquinamento elettronico per via della guerra elettromagnetica che è in corso. Esatto. Un'altra cosa importante, a parte i complimenti per la tecnologia iraniana, che con il motore di un ciclomotore sì riescono a fare un drone che è efficacissimo in battaglia. Sì, non è proprio un sì, ma un Garelli, una cosa è un bicilindrico boxer, per capirci. Sì, è una cosa del genere. Comunque, immaginatevi un ciclomotore impostato di esplosivo che vola, no? Una cosa meravigliosa. Questi sono dei geni, genio tecnologico iraniano, niente da dire. Un'altra cosa, una domanda che volevo farti. I russi in questo momento hanno a disposizione, stanno utilizzando armi che emettono impulsi elettromagnetici per disarticolare missili guidati droni nemici? Non ho informazioni legate a questo uso qua, anche perché sì, hanno schierato però una tipologia di fucile spalleggiabile che emette un raggio elettromagnetico che inibisce l'uso dei droni derivati dal mercato civile, i DJI e derivati. Quindi una tipologia di droni più semplice che è pilotata con frequenze commerciali, tra virgolette, viene disabilitato. È efficace anche su eventuali droni di tipo militare che non hanno sufficiente eventualmente schermature o resistenza a un impulso elettromagnetico molto forte che viene diretto su di esse, che in teoria danneggia i circuiti o comunque causa dei malfunzionamenti alle varie componenti della circuitazione. Okay. Quello sì. Vediamo, l'hanno schierato gli americani con gli ucraini, ma lo hanno schierato anche i russi presso le loro forze sul campo. Interessante. Un'altra cosa che questa volta riguarda lo spazio. Sicuramente hai trattato nei tuoi video della famosa vicenda di Starlink, Elon Musk, il rapporto con gli ucraini, e che della risposta dei russi a questa partnership ormai penso al termine tra Elon Musk, Starlink e gli ucraini, ormai penso che siano ai ferri corti. Questo non lo sappiamo, in effetti è probabile che magari Elon Musk avesse trattato per magari ottenere dei vantaggi nella trattativa con Twitter per l'acquisizione di Twitter, certo, e altri fattori, e quindi abbia poi, in effetti non ci sono ulteriori notizie di interruzione del servizio Starlink, che comunque, bisogna precisare una cosa, era sì avvenuto, ma a macchia di leopardo, il che vuol dire che da un lato noi abbiamo immaginato che fosse stato interrotto da Elon Musk, ma dall'altro lato potremmo invece leggerlo come un possibile utilizzo da parte russa di segnali di disturbo del segnale proprio di Starlink, cioè dai satelliti o verso i satelliti, che abbia inibito in alcuni settori l'impiego di questo tipo di attrezzatura. D'altronde sappiamo anche che usano dei droni in grado, una volta in volo, di inviare nel raggio di 30 km
messaggi nelle radiofrequenze di tutti i cellulari presenti in zona, quindi di trovare le celle dei cellulari e di identificarne il numero e di inviare loro messaggi con inviti alla resa e via dicendo, cioè una sorta di guerra psicologica, una cosa che gli Stati Uniti avevano usato ad esempio con i generali iracheni nei primi anni 2000. Immaginatevi, quindi è un'altra frontiera della... E ora, quest'ultima domanda tecnologica che ti faccio, poi magari facciamo due chiacchiere in conclusione su qualcos'altro. Ti risulta, per le informazioni che hai e per il tipo di analisi che hai svolto, che i russi possano utilizzare o possedere armi di energia diretta in grado di poter tirare giù i satelliti? Dunque, armi a energia diretta, sì, hanno dei sistemi sviluppati di tipo laser che dovrebbero poter raggiungere e colpire i satelliti. Un altro tipo di arma utilizzata sono alcune classi di missili sia aviolanciati che basati a terra, che possono colpire e distruggere satelliti anche in orbite medio-alte. Per le orbite medio-basse hanno tutta la classe di missili legata agli S-500, che in particolar modo il modello S-550, che sono in grado di colpire sia i bersagli satellitari in orbite basse, quindi militari, sia in orbite medie, quindi anche il circuito Starlink. Quindi la Come possibilità tipologia. esiste. La La possibilità possibilità esiste, sì. bisogna vedere se gli daranno... Non Sì. ci sono informazioni precise sulla effettiva efficienza del sistema a energia diretta perché deve attraversare gli strati dell'atmosfera, in particolar modo quelli dell'atmosfera bassa causano una diffrazione e un assorbimento dell'energia diretta, cioè il raggio laser, che ne diminuisce la potenza. Ed è un po' il limite che aveva il sistema antimissile laser basato a terra, perché se non usato nelle fasi iniziali del volo, cioè essere molto vicino alla base di lancio dei missili, perde di efficacia e non può essere usato proprio perché l'atmosfera terrestre, per l'umidità, per il pulviscolo, per mille motivi, lo assorbe e lo disperde. Ecco. Certo, ok. Quindi le armi ci sono, vediamo se ci sarà, spero di no, occasione di utilizzarle, speriamo di no. Va bene, ultima cosa, cioè, un ultimo argomento velocemente prima di andare ai saluti, due battute sul Brasile. Cosa ci puoi Sì. dire? Cosa ne pensi delle elezioni brasiliane? È stata una sorpresa inaspettata perché, viste gli andamenti di alcuni ballottaggi in Sud America che vedevano il candidato, ad esempio, delle forze socialiste avanti rispetto al candidato delle destre filoamericane, poi perdere al ballottaggio, in questo caso Lula come candidato aveva un vantaggio di circa il 4% su Bolsonaro, che abbiamo ritenuto insufficiente o quasi per riuscire ad arrivare alla vittoria finale. In effetti Bolsonaro ha recuperato molto rispetto al vantaggio di Lula. Lula ha guadagnato un po' ancora perché ha avuto anche l'endorsement di un altro candidato alla presidenza che era stato escluso dal ballottaggio, che probabilmente gli ha permesso di fare la differenza e di arrivare davanti con un margine risicato di mi sembra un punto e qualcosa percentuale, circa 2 milioni di voti, che gli hanno permesso di ottenere la vittoria. Fino ad oggi non ci sono segnali di irregolarità nel voto, il voto era conforme nelle varie zone di influenza, cioè nel nord e nord-est prevaleva anche nei sondaggi ampiamente Lula, nel sud prevaleva e ha prevalso effettivamente Bolsonaro. Pertanto il tutto si è svolto nell'ambito del
di quello che doveva essere, nel senso che non ci sono stati risultati anomali, diciamo, che possano dire no, qui il sondaggio dava vincente Bolsonaro, invece ha vinto Lula o viceversa. Pertanto sembra che tutto si sia mantenuto nella regolarità. Adesso non ho sentito, ieri era ancora in silenzio Bolsonaro, non aveva rilasciato dichiarazioni, attendiamo, non so se poi l'ha fatto poi nella notte. No, non risulta. Ecco, perché manca ancora il suo riconoscimento, probabilmente attende la certificazione ufficiale del voto, con le varie revisioni che ci sono, per riconoscere probabilmente la vittoria di Lula, ma penso che poi alla fine la riconosca, alla fine delle fini. Per quanto riguarda invece il congresso, permane la maggioranza nelle mani delle forze legate al centro-destra, anche filo Bolsonaro, e pertanto il governo di Lula, che inizierà, ricordiamolo, il 1° gennaio del 2023, potrebbe essere non semplice, ecco, quindi dovrà probabilmente mediare molte delle sue posizioni. Nel discorso della vittoria ha dichiarato ad esempio che lui sarà il presidente di tutti i brasiliani, anche perché si trova ad avere un paese spaccato. Lui non è un uomo di rottura, è un uomo di unione, cercherà probabilmente di mediare tra le sue posizioni e quelle di parte dell'opposizione per riuscire ad ampliare il suo sostegno nel Parlamento brasiliano, o comunque non causare rotture e fratture ulteriori nel paese, che non sono utili a nessuno in questa fase, ecco. Comunque Lula, teniamo presente che è stato colui che anni fa, insieme alla Russia, all'India, alla Cina e al Sudafrica, diede vita a quello che era il BRICS, il progetto dei BRICS, e pertanto è un uomo legato a un ambiente economico e politico, geopolitico, molto vicino alla Cina, alla Russia, molto più vicino a loro che non agli Stati Uniti, ad esempio. Bolsonaro era invece una creatura nata per volere degli Stati Uniti, sotto la presidenza Trump, per togliere un alleato della Cina nel Sud America. In questo periodo invece in cui nell'amministrazione democratica prevalgono alcune posizioni, appunto, a cui facevamo riferimento nella prima parte del nostro collegamento, cioè l'insanità mentale e culturale dell'amministrazione, che fa capo poi a gran parte dell'Occidente, ecco che Bolsonaro rappresentava una sorta di personaggio a loro non gradito, o quantomeno loro non erano più graditi a Bolsonaro rispetto ai tempi in cui c'era una figura come Trump. E pertanto Bolsonaro, che prima aveva molto ostacolato ad esempio il BRICS in Brasile, gli accordi sul BRICS, a loro invece andò a rivolgersi dopo 2 anni di assenza praticamente dagli incontri e dai rapporti con questi paesi. Invece si è recato là, ha rifiutato ad esempio di condannare l'escalation in Ucraina, per ringraziarsi le posizioni ad esempio della Russia o della Cina, ad esempio per Taiwan. Però ricordiamo anche che è anche colui che ha allontanato il Brasile dalle amicizie storiche che si erano rafforzate sia sotto la presidenza di Lula che sotto la presidenza di Dilma Rousseff, con alleati storici sia della Russia che della Cina, cioè il Venezuela, Cuba e altri paesi del settore del Sud America. Aveva anche allontanato migliaia di medici cubani che svolgevano lavoro di medicina del territorio, sul territorio, su ampie fasce della popolazione, e che pertanto potevano assistere domiciliarmente, ad esempio durante il periodo dell'epidemia di Covid, e assistenza che poi è mancata nel paese per carenza di strutture mediche soprattutto.
E questo ha fatto molto la differenza. A Cuba, ad esempio, dove c'è questa grande assistenza a domicilio del servizio di assistenza sanitaria, il Covid ha dato pochissimi esiti fatali. Ecco. Appunto, della serie. Farà un paese quello che vuoi, ma il sistema cubano, sanitario cubano non è secondo Ma anche in cioè, Venezuela, anche in Venezuela la stessa cosa, perché c'è una medicina basata molto più sul territorio che non invece da noi. Immaginatevi, il Venezuela ci deve dare lezioni di sanità pubblica, veramente, siamo a questi livelli. Sì. Ma tieni presente ad esempio che il Venezuela in questo periodo storico che vede gli Stati Uniti distratti e interessati più ad altre zone e settori del mondo, sta avendo una crescita economica esponenziale, a 2 cifre. Realmente. È il paese del Sud America che sta crescendo di più. Ma perché? Perché prima non poteva crescere e soffriva la sua economia a causa dell'impegno costante degli Stati Uniti nel distruggerne l'economia o nel danneggiarla, sia attaccando la sua moneta, sia impedendo le transazioni economiche o gli scambi industriali. Immagina, come gli Stati Uniti ci girano un pochettino perché hanno altri cavoli per la testa, il mondo prospera. Vedi Venezuela che diventa un giardino fiorito, altri paesi dell'America Latina che risorgono, diventano posti bellissimi. È un bel mondo dove la gente starebbe bene, benissimo, senza l'ingerenza di alcuni demoni, tipo certi indirizzi politici americani, veramente. Un mondo migliore. Guarda, hai fatto riferimento al demonio e non è così sbagliato, perché ci sono molti riferimenti anche da parte del capo spirituale della Chiesa ortodossa, Kirill, sì, al fatto che in questa fase storica parte dell'umanità sia chiamata a combattere le forze del demonio. Assolutamente sì, è un richiamo spirituale potentissimo. Ora, uno può credere o non credere, ma il richiamo è assolutamente forte da un punto di vista della visione del mondo. C'è effettivamente una parte malvagia di questo mondo. Esatto, ma anche perché non si capacitano di come una parte, un'alleanza militare possa portare avanti dei disegni simili a quelli che sta portando avanti contro una potenza nucleare, quindi mettendo a rischio tutto il mondo di sopravvivere. No? Assolutamente sì. E identificano pertanto questo aspetto con un'influenza che ha del diabolico, non intendendo che ci sia il diavolo, ma uno spirito di diabolico, nel senso che è folle, talmente folle da essere non comprensibile, non giustificabile con la razionalità umana. Assolutamente. Quindi e torniamo agli effetti delle sindrome psicotiche che colpiscono alcune dei nostri governanti occidentali. Assolutamente sì, quindi hai sintetizzato perfettamente il contesto. Quindi la cosa si può vedere sia da un punto di vista religioso che da un punto di vista morale, psicologico, spirituale, anche se vogliamo, assolutamente. Ora, siamo quasi alle 2 ore, ci vorrebbero 9 minuti di parolacce sull'Italia, però forse qui entriamo nel cabaret. Se ti lascio 10 minuti parlare dell'Italia, non ti preoccupare, io le parolacce non le taglio, per cui se vuoi dirne quante ne vuoi, non preoccuparti. Sarebbe, se vuoi ci possiamo lasciare andare. Ma sull'Italia ti posso dire che parolacce, parolacce no. Dai, sto scherzando. Io auguro buon lavoro al Presidente del Consiglio dei Ministri, per carità ci mancherebbe, perché ne ha bisogno, vista la situazione in cui siamo. Il problema è che tutte le dichiarazioni che fa e tutte le posizioni che sta prendendo vanno nella direzione dell'aumentare le problematiche che l'Italia sta affrontando. E quindi aumentare l'isolamento dell'Occidente, dichiarando di voler fare a tutti i costi parte della NATO e quindi di obbedire ciecamente ai diktat che arrivano da Washington. Lei non fa un servizio all'Italia, ma la rende lo zerbino dei potenti, e quindi non verrà mai contattata per discutere delle decisioni da prendere in base anche agli interessi che l'Italia può mettere sul tavolo, ma semplicemente verrà chiamata a obbedire
alle posizioni determinate da altri. Questo non è assolutamente ciò che facevano i governi seri che avevamo nella nostra storia politica, quindi fino al 93. Questo è ciò che fanno i governi succubi, incapaci, inetti, impalpabili politicamente come spessore di preparazione politica. Lei è il primo presidente del Consiglio dei ministri italiano dotato di vagina. Non credo che possa dirsi una donna all'altezza del compito. Vabbè. Ecco. A proposito di parolacce, vabbè. Vagina è un termine scientifico. No. Nessuno dice niente, grande Stefano. Io per questo ti volevo stuzzicare, perché saresti arrivato come un missile sull'obiettivo. No, perché, sì, prego. Vedi, noi dobbiamo ritornare con la memoria alle parole di grandi statisti della nostra storia, al di là del giudizio politico o anche giudiziario in alcuni casi. Parlo di personaggi come Andreotti, come Moro, come anche Mariano Rumor che c'era stato, De Gasperi e tanti altri che prima di loro, Craxi stesso poi aveva avuto dei predecessori illustri, Sandro Pertini, il nostro presidente. Chiaro. Ricordiamo sempre che tennero posizioni a volte estremamente scomode per una posizione tranquilla dell'Italia nell'ambito della NATO, ma questo veniva fatto e queste posizioni coraggiose venivano prese in virtù di interessi particolari del nostro paese e di posizioni quindi che eravamo tenuti a tenere per averne dei vantaggi di tutela dei nostri interessi in determinati settori del mondo. Noi in quegli anni, negli anni 60-70, abbiamo avuto grandissimi cantieri e grandissimi lavori da svolgere, commesse di lavori da portare a termine da paesi del Medio Oriente. Abbiamo costruito gli oleodotti dell'Arabia Saudita, le grandissime centrali termoelettriche di quel paese, le infrastrutture quindi strategiche del Medio Oriente sono state costruite da imprese italiane. Ricordiamo la diga di Assuan in Egitto, ricordiamo 1000 altri lavori, 1000 forniture di mezzi, di navi, di anche armi, per carità, ci mancherebbe, ma paesi che non erano in guerra ai tempi. E poi ricordiamo i primi che costruirono delle dorsali, dei canali di forniture di energia a prezzo ragionevole da paesi con quali nessuno trattava. Fummo noi italiani, con l'Eni di Mattei, un nome che proprio in questi giorni ricorreva tra l'altro il triste anniversario della sua scomparsa. Del suo omicidio, chiamiamolo col suo omicidio, assassinio, del suo omicidio, della sua eliminazione ad opera dei nostri alleati, chiamiamoli. Assolutamente, verissimo. E quindi ricordiamo che cosa fece lui. Lui contrattò con l'Unione Sovietica allora, e noi eravamo paesi della NATO, eppure abbiamo stretto rapporti con questi paesi. La Fiat in Polonia, ricordiamocelo, la Fiat in Jugoslavia, la Fiat in Russia. Noi avevamo spedito, le catene di produzione di alcuni modelli, la 124, ricordiamoci. In questi paesi in cambio di forniture di prodotti che a noi mancavano, materie prime a buon mercato, carbone, petrolio, metano. Il metano che arrivava dalla Siberia permise a tutto il nord di progredire e di crescere con energia a costo competitivo con gli altri paesi dell'Europa. Noi abbiamo chiuso affari con molti paesi in Africa e in Medio Oriente, garantendo loro delle royalties più alte, quindi permettendo loro di fare investimenti sul loro territorio che permettessero una crescita dell'economia di questi paesi, e magari non fosse necessario per queste popolazioni dover migrare per sopravvivere. Esattamente. Grande agente di sviluppo dei paesi in via di sviluppo. Siamo stati un grande L'Italia agente di in quegli anni. L'Italia in quegli anni lo era.
Assolutamente Oggi sì. qual è la nostra posizione nei confronti del resto del mondo? La nostra posizione specifica, intendo. Non Potrei sintetizzare 90. Esattamente. E quindi non esiste più la nostra posizione. E quello che la Meloni dice quando proclama dobbiamo far tornare l'Italia a un paese che conti, Ma va? dove? Sui media nostri forse, quando ce la cantiamo e ce la suoniamo, ma Ovviamente. per il resto i fatti dicono ben altro, che l'Italia, proprio perché è azzerbinata nei confronti dei potenti della nostra alleanza, non conta più niente, eliminando la classe dirigente che aveva reso grande l'Italia, perché l'Italia era grande, in quegli anni eravamo arrivati ad essere la quinta potenza industriale, Sì, ricordiamoci questa parola, sì, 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 sì. del mondo industrializzato. E quindi eravamo veramente una potenza, avevamo addirittura scalzato la Gran Bretagna. È durato poco perché poi ci hanno ridotti entro determinati limiti, non dovevamo crescere più di tanto. Con la distruzione della nostra classe dirigente è stato dato il via a tutta la stagione della demolizione dell'apparato industriale italiano e della nostra autonomia politica. Chiaro, chiaro, chiaro. Da Verissimo, allora è stata una continua discesa verso il baratro. verissimo. C'è da dire una cosa, la Russia ha subito uno scherzetto simile al nostro in tempi molto più, cioè in anni molto, cioè in un periodo di tempo molto più breve. Scuola di Chicago, dell'industrializzazione, Sì. qui, degli oligarchi, poi è I arrivato Chicago Putin. Boys, dici. Esatto, Chicago Boys. Poi erano ridotti proprio in mutande, poi è arrivato Putin. Può darsi che ad un certo punto nella storia dell'Italia arrivi non dico un Putin, ma un periodo storico che favorisca l'ascesa di un politico, dei politici con un'altra visione del mondo, un'altra visione dell'Italia. Non Temo è detto, purtroppo che noi li abbiamo avuti prima, questi non è personaggi detto, non è che detto, non è facevano detto. gli interessi del nostro paese Certo, e che ci hanno permesso, eravamo un paese molto povero quando è finita la seconda guerra mondiale, lo sì, sì, eravamo sì. anche prima della seconda guerra mondiale, e siamo cresciuti col nostro miracolo economico, Sì, il sì, sì. miracolo italiano, che ha fatto del nostro paese, che era povero di materie prime ma ricco di risorse, leggevamo nei nostri testi di geografia, ti ricordi quando Sì, studiavamo alle elementari, sì. il paese che era e che purtroppo non è più. Può Noi darsi abbiamo che avuto, questi sì, treni purtroppo passano una volta nelle storie, nei secoli. Il nostro era passato nel secolo scorso, l'abbiamo purtroppo perso e prima che ne arrivi un altro credo che debba passare un secolo. non è Nelle detto. nuove generazioni, soprattutto per via del fatto che gli investimenti sbagliati e il tipo di scuola e di istruzione che viene data ai nostri ragazzi li porta a comprendere il mondo in maniera distorta, a vedere la storia in maniera completamente distorta. Io sento discorsi da mettersi le mani nei capelli, non conoscono quello che era prima dell'avvento dell'Unione Europea il nostro paese, ricevono una narrazione che falsa la realtà, Sì, e che ai loro occhi sembra che il bene sia solo nell'Europa e il male in quello che l'Italia era, ed invece è tutto il contrario. esattamente. Beh, anche lì è un discorso di educazione, di Lo so, però manipolazione. purtroppo queste generazioni saranno quelle che erediteranno il nostro paese, che quindi non saranno in grado di compiere quelle scelte necessarie e giuste che i nostri padri e nonni avevano saputo fare. Sì, ma infatti non confido certo in giovani, confido in un politico magari un pochettino più navigato, in un personaggio che aveva superato la quarantina e che stia emergendo da un certo punto di vista. Quale era Putin al periodo in cui arrivò al potere? Non certo in un ragazzo, sarà un Ma personaggio. al momento io purtroppo non vedo nessuno. Vabbè, io confido sempre nelle questioni tornate della storia, qualcosa emerge sempre nei periodi di cambiamento e emergerà qualcosa che questa volta, a mio modesto avviso. Io ve la vedo un po' così, sai, l'Italia è un paese particolare, è un paese anche molto bello e a volte ti sorprende per le sue risorse positive che ha, quindi non escludo che ci siano anche questo tipo di risorse che possono incidere sul cambiamento. Vediamo un po', intanto vediamo un po'. Seguiamo la situazione come facciamo sempre con il nostro stile. Comunque Stefano, anche oggi 2 ore ben spese, spettacolari di
discussione, informazione, come sempre, grazie, ogni volta ci arricchisci sempre. Grazie a te Gabriele e buona giornata. Intanto invito a seguire sempre il canale di Stefano Orsi, che cresce ancora di più, tantissimo, e pure sulle varie collaborazioni. E seguite ovviamente anche l'ascolto live sul nostro canale di YouTube, sulla nostra piattaforma audio di Spreaker, sul nostro canale di Rumble, che è stato riattivato per caricare un po' di materiale, perché in effetti c'è molta gente che segue che è su Rumble. Un po' di gente che segue su Rumble, e poi seguite la nostra pagina di Facebook con i nostri link sempre in aggiornamento. Detto questo, grazie mille a Stefano Orsi, questa era Confini Comic Con, alla prossima puntata, ciao a tutti. Ciao.